che è un po' la famiglia che governava Milano. Il piscione qua si legge in tre modi: la parte bassa è il serpente, che rappresentava la fedeltà militare, la parte alta è un drago, e i draghi voi sapete che difendevano il castello sputando sangue, quindi rappresentava la difesa. Questo non è un bambino, ma è un saraceno, che era quello che aveva invaso la Terra Santa, quindi bisognava andare a liberare la Terra Santa. La corona, che è simbolo di comando per eccellenza, anonima lombarda, fabbrica automobili, Milano, perché è nata a Milano, e due nodi che rappresentavano la casa reale. Noi avevamo il re, la casa sabauda. I due nodi vengono tolti quando nel 46 diventa una repubblica. Milano viene tolta nel 72 quando nasce l'Alfara.